ancora battaglia che la porta centralmente va in zona tiro battaglia prova il sinistro finisce sul fondo debole l'imbucata è buona per Forcina la conclusione di prima intenzione che sfiora il palo e finisce sul fondo occasione importante per lo Star Roma battaglia si defila il numero 8 va in zona cross chiuso il tentativo di conclusione è alla fine la grande parata dell'estremo difensore che la mette in corner un rimpallo che favorisce Pagliuca il numero 11 le finte calcia col mancino una doppia deviazione occasione importantissima per sbloccare la partita per la Pisana non è riuscito a impattare bene Klaus alla fine parte Forcina col destro calcia altissimo Rocco la porta è il numero 4 va in zona tiro Marrocco una deviazione palla che finisce non lontanissima dalla porta di Siccardi alla battuta battaglia la mette sul secondo palo anticipato Giacinti prova a calciare Marrocco la blocca Siccardi alla fine parte Fabio Simone che la lascia Forcina col destro sul fondo il destro potente del numero 9 calcio d'angolo per lo Star Roma si muove sul primo palo alla fine stacco di testa aereo del numero 16 Schiavon che la mette alta sopra la traversa va in zona cross il numero 2 va centralmente da battaglia che calcia col mancino sbilanciato con il corpo la mette in out in faccia di Nolfo prova il numero 10 calcia col mancino di Nolfo si oppone Marcheggiani di Nolfo l'allarga sulla destra in zona tiro una conclusione una grande parata a mano aperta di Marcheggiani in corner si va dal neo entrato Puddu che scarica per Covarelli centralmente l'imbucata calcia col destro Rossi la tiene lì Marcheggiani Covarelli uno stacco di testa che favorisce Forcina riesce a servire Rossi in corsa calcia col mancino sul finale l'assist di Forcina il sinistro vincente di Rossi Bucato Marcheggiani 1-0 All Star cerca un filtrante ma in questa circostanza finisce la partita vince 1-0 sul finale l'All Star Roma nei confronti della Pisana salto in avanti netto dei ragazzi in maglia azzurra lascia azzurra Grazie.